stia freddo. Mia piccola furia, forse anche meno mia, però comunque. Che almeno tu ridilla questa mia voce, ridilla e falla di una cosa mille. Ridilla e dalle un corso che ci ripaia o ci risia diverso, un corso vivo di quelle mille storie che mai potremmo dire noi o che hai perso. E ridilla tu questa mia voce muta che dove l'hai nascosta e dove a chi. Ridilla per piacere questa voce, rifattela da capo, rifalla tutta come più ti piace. Bellissimo, rifalla tutta come più ti piace. Stanno nella neve ossa e arance, carne non ho capito niente. Calma. Stanno nella neve ossa e arance, carne pronta di murena e il vino è pronto. La fortezza a questi giardini, il viale che vieni tra ghiaia e polvere di miele, il tuo corpo sotto una corteccia d'oro. Mentre hai le erbe selvatiche nella maglietta, le foglie rossovolpe degli alberi saranno sotto neve precisa, ora nell'entroluce, nel carniere, ecco che si spessisce la chiaria, sta rifluendo nell'intero del tuo corpo e tu non voltarti, dietro, è di licheni luminosi, pane con vermi, la tela gommata, il linoleum, i tuoi mobili di legno quasi nero. Siete tutti veramente bravi da mettere un po' su sezione, lo ribadisco, un po' troppo forse intellettuali, ma bravissimi, sono molto contento. Avanti! La tazza di latte sul tavolo, il ghiaccio che porti, è la stagione più esatta, è d'argilla e le mandorle sono un indizio di te, così è la finestra, i bicchieri con pareti sottili e nere, tutto è cotto al fuoco, divorato e dentro è d'oro, una cassetta di legno da frutta dipinta in azzurro, un secchio di smalto azzurro con sabbia, le pareti sopraffatte dal muschio, la terra è il deserto dei deserti, tu stai giocando al dio del sole. Questo mi è piaciuto di meno, è destino. Sentiamo Sara. Operai arrampicati sui pali elettrici di mattina. L'ho sentito. Operai arrampicati sui pali elettrici di mattina, che fanno? Dove riparano il guasto? E se anche si parte per un lavoro di manutenzione, mi trovo d'accordo. Crescenti. Altri rimuovono tettoie di amianto, le antenne abbinate come ai rami. I rami stanno attenti, il cielo non si muove. Toccava mettersi i guanti e una maschera sottile di carta, davanti alla bocca, scarponi di fibra, casomai colassi altra scoria. La rimozione del ferro, acqua mista a ruggine, acqua mista a terra che diventa fango. Altri spostano basamenti di cemento, spargendo ghiaia, usando dell'aria compressa, un fiato diretto che stacca. I vermi stanno sotto il masso, è cresciuto il muschio nella centralina. Altri ancora si attengono alle istruzioni, all'igiene. Non toccano a caso, ma eseguono, nemmeno parlano. Certo che quando un perno cede bisogna cambiare l'osso e l'osso in circolo per il sangue è inquinamento. Intorno a un altro asse, un altro osso, un altro corpo tocca colare e stendere da una latta di tinta una lingua nuova a terra come un terreno rosso. Ma un verso non si versa come il vino, come un osso non si lascia al primo morso, ma il sangue fa sesso come il rosso e tutto fila liscio come il piscio. Ma un morso non basta per un verso, come il sangue che si versa non è piscio, ma il sesso lo si spolpa fino all'osso e il vino va giù liscio quando è rosso. Ma il piscio non è certo come il vino, come un osso c'entra appena dentro un verso, ma il sangue che si succhia è solo rosso e il sesso inizia sempre con un morso. Bella questa, mi piace. Sì, sì. Mo se guarda siamo partiti insieme. Sì, appunto, poi lo. Sì. Ecco,
col rantolo di un gatto ci fece il brodo. Con i sogni ancora incastrati tra gli Udi bucoi boli, avlasmos vim roda cima. Maica sestra e teta, Miriana, Chirini, Cioz. Non per me è finito il tempo della poesia, questa luna che al primo vento decade. Ecco la lingua che hai mezzo inventato. La parliamo tra di noi. In realtà qua per esempio leggo slavo. Sì, mezzo slavo. Ma stiamo improvvisando su. Senso che queste sono cose pure che hanno bisogno della potenza del momento. Sì, no, questa volta mi ha funzionato di più di prima.